Tutto accadde il 18 Isola Bella del 1984. Come andò? È un moetto di pazienza che Federico Salvatore ve lo racconta. Dunque, Seven Up, appena fatti i set, quando calò un banco di nebbiolo sul raccordo fra Scati Colli Albani. Io ero alla guida della mia Porsche Cabernet Rosé targata VAT 69, che per evitare rate e cambiali l'avevo presa in verità a Riesling. C'era anche la Radis dentro, una Radis d'occasione che mi aveva regalato mio cognac Brunello, il marito di mia sorella Biancolella, insieme a 3 cassette di Don Sherry, mia Martini Bianca e l'ultimo di Ramazzotti. Per la macchina in verità non pagava nemmeno la tassoni di circolazione, ma però vi dico a voi, era fantastica. Mai una volta il motore in panna, mai una volta l'acqua nel radiatore che ribolla. Quando mettevo in moto, turà! Cronenburg, rum, e via, a tutto gassosa. Ero unicum. Pensate, entravi in curva Sierra a 180 km all'ora, 4 gomme champenoise made in Ginar, serbatoio Charmat per benzina a riserva speciale, invece del Kuwait andava GMB. Ma quella vodka per un punto e mezzo non vernetta all'ospedale dei San Pellegrino, per scansare un grodino di nano ghiacciato che mi attraversò rapida la strada a testa china Martini. Io per non schiacciarlo come un moscoscaia, do un colpo opino secco sul freno. Schweppes! Non l'avessi mai fatto. La macchina si ritrovò carpene malvolti dentro una sambuca. Per miracolo di San Gemini, per la grazia di San Marzano o per l'intercessione di San Bitter, venni fuori piano dal cristal, sì, dal cristal del parabrezza. Mi toccai il Copacabana e un po' di sangue rosso antico mi usciva dalla rabarbaro zucca. Moretti dalla paura. La strada era deserta, non c'era nemmeno una fontana fredda nei paraggi, solo il nano era a Beverly vicino a me. Mi alzai in piedi. Io ero Long John, lui invece era Piccolit, così. L'ho presi per il collio e gridai: piccolo vermouth, prosecco brut. Com'è che non fuggi via, Merlot dici o non Merlot dici? E visto che sante manne combinato? Ma te pare questa la gran maniera di attraversare la strada? Se tu vuoi morire, io voglio campari, capito? Voglio campari. E se proprio tu vuoi fa male, va passano black e white, tu, che la Francia corte esorta, che la vecchia Romagna mammata, che lucera solo le patate, che lo stravecchio nociglio di tuo nonnino e che la grappa a bocchini esitata. Diventai un barbaresco, sì, toccai il fondatore della volgarità. Ma il nano ghiacciato, bella e buona, prende una Petrus di greco di tufo Glen Grant così e Sprite! Me la cavitto in coppo per i palum, come ballandain potolora, pommeri me, tropical, tenevo sul dito grignolino, non vi dico i chianti, lacrima Cristi a litri, fu un drambuie. Se solo ci penso, mi viene l'amaro cora. Quanto ho sofferto quella sera, lo sa solo Dio Gesù.